giovanni pascoli san lorenzo io lo so perché tanto di stelle per l'aria tranquilla arde e cade perché si gran pianto nel concavo cielo sfavilla ritornava una rondina al tetto l'uccisero cadde tra i spini e l'aveva nel becco un insetto la cena dei suoi rondinini ora è là come in croce che tende quel verme a quel cielo lontano e il suo nido è nell'ombra che attende che pigola sempre più piano anche un uomo tornava al suo nido l'uccisero disse perdono e restò negli aperti occhi un grido portava due bambole in dono ora là nella casa romita lo aspettano aspettano invano egli immobile attonito addita le bambole al cielo lontano e tu cielo dall'alto dei mondi sereni infinito e immortale oh d'un pianto di stelle lo inondi questo atomo opaco del male allora